160.000 lavoratori in Veneto da domani non saranno in regola con l'obbligo vaccinale, a rischio disagi per molti settori. Tra gli artigiani 1 su 3 ha più di 50 anni, nel trasporto pubblico tanti autisti resteranno a casa, incognita nei servizi essenziali, crisi dell'Ucraina, 250 milioni di danni per l'export veneto, preoccupazione per le aziende ma anche per i veneti che li vivono. Si dice fiducioso Stefano Antoniolli, chef trevigiano da oltre 20 anni. A Kiev chiude per il caro energia una storica piscina di Padova, in un mese 88.000 euro di bolletta, sospensione forzata dopo 50 anni di attività. Non esiste sangue buono o sangue cattivo, Avis ammonisce chi diffonde fake news in rete. Donazione atto fondamentale, servono sangue e plasma con la ripresa dell'attività chirurgica. Doppietta di espulsioni dalla Lega nel Bellunese, fuori l'ex consigliere provinciale, storico militante Massimo Bortoluzzi e Daniela Paier si erano candidati alle elezioni in Alpago. La ventenne di Napoli, Zeudi di Palma, è la nuova Miss Italia. La finale del concorso, rimandata a causa Covid, è stata trasmessa in live streaming dal Casinò di Venezia. San Valentino, non solo rose e regali romantici. A Padova il comune apre le porte della Cappella degli Scrovegni gratis alle coppie per ammirare il primo bacio dipinto nella storia dell'arte. A Treviso, in un liceo, messaggi scritti dagli studenti a compagni e professori. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano l'obbligo che scatterà nelle prossime ore per quanto riguarda il Super Green Pass, che servirà per tutti i lavoratori over 50. Chi non si doterà di questo strumento dovrà rimanere a casa senza stipendio, e questo è il tema ovviamente di questa vigilia, e su questo il nostro sondaggio di questa sera. Over 50 non vaccinati a casa senza stipendio. È giusto? Se sì, il numero è quello verde, 0422 1626 691, se no non è giusto, il numero è quello in rosso, 0422 1626 690. L'esito del sondaggio questa sera a Ring, nel corso della trasmissione del nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Il tema è chiaramente di attualità e l'impatto potrebbe essere considerevole se considerate che ben 160.000 sarebbero i lavoratori in Veneto che rischiano proprio di rimanere a casa. Ne abbiamo parlato con l'assessore regionale alla sanità Lanzarin e con le categorie economiche. Ci potranno essere delle ripercussioni, adesso bisogna capire i numeri come sono distribuiti, quindi rispetto a quali settori, rispetto insomma a persone che oggi prestano la propria opera anche in settori e servizi essenziali, pensiamo a settori strategici. Da domani i lavoratori con più di 50 anni dovranno avere il Super Green Pass. Non basterà più il tampone, dunque per lavorare serviranno vaccino o guarigione. A non essere in regola con l'obbligo in Veneto sono ancora 160.000 cittadini, un numero che però, secondo l'assessore alla sanità Manuela Lanzarin, potrebbe anche cambiare. Continuano a esserci prenotazioni e somministrazioni giornaliere, oggi siamo attorno alle 25-30.000 somministrazioni al giorno con molte prime dosi, quindi io credo che anche quel numero sarà ridotto nei prossimi giorni. Ci auguriamo però insomma che l'impatto sia un impatto che non mette in discussione o non mette in pericolo insomma alcuni servizi essenziali. E ci sono già le prime previsioni delle associazioni di categoria, APE e FIPE, dunque pubblici esercizi, parlano di un 25% di lavoratori over 50, percentuale che sale a 35 se si contano anche i titolari di attività e soci. Di questi, secondo la media veneta, il 10% non è vaccinato. Dunque da domani bar e ristoranti perderanno il 2,5% di forza lavoro. Tra gli artigiani la percentuale sale, un lavoratore su 3 ha più di 50 anni, numeri non esorbitanti ma che vanno a pesare ulteriormente su una condizione ormai cronica di carenza di personale qualificato. Nota confermata anche da Unioncamere. Possibili disagi anche per il trasporto pubblico. MOM, azienda trevigiana, domani dovrà rinunciare a 53 corse. 10 sono gli autisti over 50 Novax, cui si aggiungono quelli dei privati e gli assenti per malattia. In tutto domani mancheranno all'appello 83 autisti. Verifiche e sanzioni sono in capo all'Agenzia delle Entrate. Queste persone saranno notiziate dall'Agenzia delle Entrate, potranno contattare le aziende sanitarie per dimostrare se hanno delle esenzioni. Le aziende sanitarie avranno 10 giorni per controllare la documentazione e poi quindi dare effettivamente risposta all'Agenzia delle Entrate che al momento, ricordiamolo, è l'ente attuatore di questa misura.
Insomma, restano tanti interrogativi e certo non aiuta la crisi in Ucraina che riguarda da vicino anche tante realtà venete. Sono una quarantina le aziende che si trovano proprio nel paese. Si dice però fiducioso Stefano Antonioli, uno chef trevigiano che vive a Kiev da 20 anni. Dai compagni di scuola ai compagni di militare, a tutti i parenti che mi chiamano, mi chiedono, io dico a tutti, noi siamo tranquilli, qui la situazione è lineare, è come fosse un mese fa, 2 mesi fa, un anno fa, non c'è niente di particolare, siamo tutti ben sperosi di un finale a lieto fine. Non ha perso né il sorriso né la voglia di fare Stefano Antonioli, chef trevigiano a Kiev, in quella Ucraina, il centro dei timori mondiali. 45 anni, originario di Roncade, è qui che Stefano ha deciso di vivere dal 1999, affermandosi prima nel campo della ristorazione, poi mettendo su famiglia con Olga, insieme a un figlio Angelo di 17 anni all'ultimo anno di college. Una vita piena che nessuno vuole lasciare, anche se il consiglio della Farnesina agli italiani all'estero è quello di rientrare. Noi abbiamo casa, abbiamo famiglia, abbiamo parenti, abbiamo tutto qua, è una cosa un po' diversa, ecco. Quindi mollare tutto e andare via penso sarà solo quando succederà, e se succederà, ma non penso che succederà, il patatrac. Un'ipotesi che per Stefano è lontana. La vita nel paese va avanti, il suo ristorante dove si gustano anche le pietanze venete si sta preparando al pienone per San Valentino. Insomma, si lavora come sempre. Noi veneti, no, siamo un po' particolari, nel senso, a noi piace lavorare, io sono al lavoro dalle 10 di mattina a mezzanotte. E la presenza veneta in Ucraina è massiccia, 40 le aziende che hanno sedi operative, diverse quelle dello Sport System, senza considerare l'export che vale 253 milioni di euro, ma a preoccupare sono anche le possibili sanzioni che potrebbero essere comminate alla Russia. Già le sanzioni che sono state messe in atto qualche anno fa hanno rallentato molto le esportazioni, sebbene qualcuno le abbia aggirate passando magari per l'ex Jugoslavia e via. Però questo preoccupa molto perché siamo in un momento di ripresa, c'è moltissima difficoltà dovuta all'aumento del caro dell'energia, dovuto appunto a queste tensioni politiche, e la questione non si risolve in 448. Caro gas che a sua volta è in parte collegato alle tensioni ucraine, aggiungendo incertezza a incertezza. Già il caro bolletta, il caro gas che già sta mietendo vittime, è il caso di questa piscina storica di Padova. Siamo stati costretti a chiudere perché le bollette sono passate da 28.000 euro di 2 anni fa pre-pandemia a pieno utilizzo a 88.000 euro al mese, e con piscine quasi vuote perché l'utenza è diminuita a un quinto. Il telo blu a pelo d'acqua, l'attrezzatura in un angolo, la piscina deserta. Da oggi l'impianto di Padova 2000 chiude temporaneamente per colpa del caro bollette. A gennaio il titolare si è visto recapitare una bolletta da 88.000 euro, una cifra ben al di sopra dei guadagni attuali. Dopo quasi 50 anni di attività, dopo aver resistito alle chiusure imposte dalla pandemia, ora la sospensione sembra essere forzata. Impossibile mantenere l'attività con questi costi. Oltre il danno, la beffa, visto che a costare in bolletta sono soprattutto le attrezzature di cui in passato la piscina si è dotata per poter efficientare dal punto di vista elettrico l'impianto, come il solare, il fotovoltaico e un sistema di purificazione per non sprecare acqua. Ci siamo impegnati e abbiamo investito, che per i prossimi 15 anni sarà il nostro debito, più di 1 milione di euro in tecnologia. Tutto questo non è servito a niente perché oggi viene tassata anche il fotovoltaico, il solare, tutto quello che abbiamo fatto in tecnologia. La decisione di sospendere le attività è stata comunicata agli iscritti con un lungo post sui social network. Per le attività di nuoto agonistiche i gestori manterranno aperta una corsia negli altri impianti del plebiscito, mentre rimarranno aperte tennis, paddle e palestra, con la speranza che la piscina possa riaprire nei mesi estivi. La vicenda di Padova 2000 non è che la prima ripercussione del caro bollette. Dal gestore l'appello al governo. Al governo siamo andati a richiedere prima di tutto di non applicare l'IVA dell'IVA, perché sulla bolletta, se si guardano le voci, c'è l'IVA per ogni voce e poi alla fine c'è l'IVA di tutto l'importo. Solo l'IVA vale 15.000 euro e quindi è una follia.
perché l'IVA dell'IVA è una follia. Ma poi gli oneri di sistema per società, per strutture come la nostra virtuose, che fanno di tutto per non emettere anidride carbonica, per tagliare i costi, per tagliare le utenze, dovrebbero essere premiati, non castigati. E oggi noi non solo ci sentiamo castigati, ma ci sentiamo presi in giro. Nel giorno di San Valentino parliamo di donazione come gesto d'amore, in particolare le donazioni di sangue. Ci sono persone come me che non funzionano da soli, hanno bisogno degli altri per funzionare. 41 anni, affetta da drepanocitosi dalla nascita. Questa madre forte e solare racconta senza paura la sua patologia e la dipendenza che dalla nascita la lega a uomini e donne sconosciuti che ogni 15 giorni con la loro donazione le permettono di rinnovare il suo sangue. Quando stavo male mi chiudevo in me stessa sotto le coperte, racconta con coraggio Agathe Wakunga. È stato mio figlio a 9 anni ad esortarmi a parlare per ringraziare tutti i donatori. Cerca chi soffre come te, vedrai che aiuterai anche chi soffre come te. E ha stimolato proprio la voglia di parlare di me e di dire che esiste anche questa patologia che fa soffrire, ma ci si sta. Agathe è uno dei 15 volti della nuova campagna di comunicazione che unisce Avis ad altre 7 associazioni in tutto il Veneto e con lei 7 aziende sanitarie. Collegata all'omonima pagina Facebook, la campagna All of Me, con tutto me stesso, porta allo scoperto volti e storie di gente comune, volontari, donatori, riceventi, un modo per avvicinare alla bellezza del dono e diffonderne la cultura attraverso gli strumenti dei social. Nelle pagine Facebook sarà attivato anche un contest e diventerà, attraverso una piattaforma di e-learning, uno strumento di formazione per il terzo settore. Sangue e plasma sono fondamentali per i nostri ammalati. Il sangue viene trasfuso immediatamente, il plasma per gli emoderivati che sono medicinali indispensabili. Plasma ancora più necessario oggi che l'attività chirurgica negli ospedali è ripresa a pieno regime. La presidente regionale di Avis è dura contro chi continua a diffondere fake news sulla donazione, in particolar modo sulla qualità del sangue a seconda che il donatore abbia o meno ricevuto il vaccino. Io penso che aver fiducia di quello che viene detto da chi sa cosa è una donazione di sangue, un sangue buono, penso sia fondamentale. E a smontare questa fake news è stato oggi nel corso della nostra diretta del mezzogiorno l'immunologo Andrea Cossarizza. I vaccini a DNA e a RNA messaggero sono preparati con tecniche di biologia molecolare molto sofisticate che non utilizzano alcun tipo di cellula umana, di topo, di canguro, di cammello. Non ci sono cellule. È tutta quanta una costruzione che avviene, utilizzando metodi biochimici. Non c'è alcuna cellula, quindi non c'è pericolo di avere effetti umani, di avere qualunque tipo di cosa, perché sono vaccini fatti in modo completamente nuovo, come ormai la gente dovrebbe sapere. Secondo aspetto, nei vaccini, i vaccini fanno produrre la proteina spike al nostro organismo ed è quello che deve succedere, perché altrimenti non potremmo fare una risposta immunitaria contro il virus. Ma come avviene questo fenomeno? Avviene in 2 fasi. Una volta che una persona riceve il vaccino a DNA o a RNA, le sue cellule producono la proteina spike. Una parte della proteina è degradata immediatamente e va a finire su alcune molecole che la fanno vedere a dei linfociti, i linfociti T si chiamano, che aiutano le cellule a produrre anticorpi. Un'altra parte della proteina spike, prodotta dalle nostre cellule, viene rilasciata e viene captata in periferia, cioè dopo che ha fatto un giretto nel sangue, viene captata dai linfociti B, che diventeranno plasmacellule e produrranno anticorpi. Durante questo passaggio la proteina spike è presente nel plasma, non c'è dubbio, e deve essere presente nel plasma. Ma quanta ce n'è? Ce n'è poca. Parliamo di circa 70 picogrammi per millilitro, ovvero 0,07 nanogrammi, millesimi di microgrammo per millilitro, cioè quantità veramente minime. La proteina rimane qualche settimana e dopo 2 settimane non c'è più nelle persone che hanno ricevuto la prima dose di vaccino. Quando poi ricevono la seconda dose, la spike sparisce subito perché nel plasma ci sono già gli anticorpi.
Quindi alla seconda iniezione la spike prodotta precedentemente è già stata rimossa dagli anticorpi. Con la terza iniezione ancora meglio, cioè in altre parole, con il vaccino dopo la seconda e soprattutto la terza dose la spike non è presente nel plasma. La politica, nuovo terremoto in casa Lega, stavolta epicentro è l'Alpago. Io cercavo di stare col territorio e cercavo di stare in mezzo alla gente come mi aveva insegnato il vecchio partito, dico. E purtroppo invece probabilmente qualcosa non andava bene a qualcuno. C'è profonda amarezza nelle parole di Massimo Bortoluzzi, storico militante di una Lega che ha aperto la campagna delle epurazioni. Cancellato d'ufficio, si legge nella mail del 23 dicembre, diventata definitiva in questi giorni. Che i malumori contro Massimo Bortoluzzi fossero di vecchia data era noto. La molla per la sua cacciata definitiva, la decisione di creare una propria lista per le elezioni comunali in Alpago, non autorizzata a norma di regolamento, gli ha scritto il commissario regionale del Carroccio, Alberto Stefani. Io avevo partecipato a diverse riunioni appunto della Lega sezionale, dove avevamo condiviso la scelta di andare in alleanza col centrodestra, però il mio nome non doveva essere presente. E infatti la Lega in Alpago sceglie di appoggiare una lista civica, quella di Alberto Peterle, vincitore della competizione con 26 voti di scarto contro Vanessa De Francesca. Bortoluzzi si ferma al 23% di consensi. Nella sua lista il nome di un'altra militante storica, quello di Daniela Paier, pure lei cancellata d'ufficio per aver scelto di candidarsi con lo stesso Bortoluzzi. Tutto quello che hai fatto non conta se non esegui gli ordini del tuo capo o dei vertici sia a livello locale che nazionale. Messaggi di solidarietà bipartisan sono stati inviati a Massimo Bortoluzzi. A lui vengono riconosciuti i meriti di avere svolto il suo ruolo di consigliere provinciale delegato alla protezione civile per il territorio, come un buon amministratore deve sempre fare, dice, anche contro le idee del partito. Penso che la Lega abbia tradito i propri elettori, abbia tradito anche i vecchi militanti, perché noi siamo entrati in un partito dove c'erano certe ideologie e adesso le vediamo man mano sparire. Una Lega commissariata da tanti anni porta il dibattito a zero. Io esco a testa alta, la scelta è questa del partito, l'accetto, però secondo me è la Lega che ha tradito i propri elettori e non io che ho tradito il partito. Pubblicità, a fra poco. Di nuovo in studio per parlare della nuova Miss Italia che è stata incoronata ieri a Venezia. Zeudi Di Palma è la nuova Miss Italia. È una vittoria inaspettata, un percorso molto lungo ma tanto bello. Miss Italia posso dire realmente che è una famiglia e lo auguro veramente ad ogni ragazza come percorso, al di là della vittoria. E soprattutto vorrei dire una cosa in particolare, dedico questa vittoria a mia madre, che mi ha sempre sostenuta tutta la vita. Zeudi, 20 anni di Napoli, modella con una grande passione per il calcio, studia sociologia all'università. Si è imposta su Gabriella Bagnasco della Basilicata e la conterranea Lorena Tonacci. La finale del concorso, rimandata a causa Covid, è stata trasmessa in live streaming da Cavendra Mincalergi, sede del Casinò. Venezia è il luogo della bellezza del mondo e quale miglior modo per lanciare delle bellezze italiane, le donne, che hanno dimostrato ancora una volta di essere veramente il futuro del mondo. È piena di sorprese, molto divertente, diversa ovviamente da tutte le altre e questi anni sono stati molto duri col Covid. È una Miss Italia in ritardo, una Miss Italia sofferta ma bellissima. La nuova Miss Italia era giunta al concorso col titolo di Miss Napoli, sua città natale. Durante l'evento è stata protagonista involontaria di un errore grossolano. Il suo nome infatti era finito nella busta della prima eliminata dal terzetto finale. Poi è seguita la correzione con il nome giusto, quello della Tonacci, e l'incoronazione. Un'esperienza che porterà nel cuore, dice, così come il rapporto instaurato con le altre concorrenti. Alle ragazze dico che sono state fenomenali, dico che ho creato un'amicizia con loro incredibile e che continuerà. E ecco perché Miss Italia mi ha regalato tanto, mi ha regalato questo legame qui. Non solo Venezia o Verona, capitali mondiali dell'amore, ma anche Padova nel giorno di San Valentino, vediamo perché.
Un bacio tenero e umano, quello tra un uomo e una donna che non si vedono dopo 6 lunghi mesi di separazione, quello tra un marito e una moglie che si scoprono prossimi genitori dopo l'annuncio dell'angelo che, nonostante la sua non più giovane età, Anna sarà la madre di Maria. È il bacio tra Gioacchino e Anna, i genitori della Madonna, magistralmente dipinto dalla mano di Giotto agli albori del 1300 nella Cappella degli Scrovegni, il primo bacio tra innamorati della storia dell'arte. La mano di lui sulla spalla di lei, le mani di lei teneramente appoggiate su barba e collo di lui. Straordinaria la potenza di questa immagine che al popolo nel pieno Medioevo restituiva 2 volti sconosciuti, quelli dei genitori della Vergine. Si troveranno alla porta aurea di Gerusalemme. Quello che è affascinante è qui i 2, tra virgolette, anziani genitori di Maria si abbracciano e si baciano teneramente. È una scena bellissima che è, diciamo, la declinazione compiuta di quel processo di laicizzazione e umanizzazione della storia sacra, che è una delle cifre connotative del grande progetto giottesco. Una festa degli innamorati che celebra la bellezza di Padova Urbs Picta e, come da tradizione, apre le porte gratuitamente, nonostante il lunedì di chiusura, alle coppie e che nella Cappella degli Scrovegni ci restituisce altri 2 momenti potenti di tenerezza l'uno, di tensione e paura l'altro. Gioacchino ed Anna, pensiamo all'incrocio di sguardi tra Maria e Cristo bambino, ed è la statua di Giovanni Pisano sull'altare. Per la prima volta i 2 si guardano negli occhi, non c'è nulla di ieratico, è una madre che guarda suo figlio. E qui Giotto guarda a Giovanni Pisano, alla sua statua, e guarda caso nel realizzare il bacio di Giuda, quando nell'iconografia tradizionale Cristo guardava verso lo spettatore, Giotto reinventa quella scena. Cristo guarda negli occhi il discepolo, l'amico che lo sta tradendo. Quindi il primo bacio, l'irrompere prepotente dei sentimenti e delle emozioni. Un Giotto di una dirompente modernità che legge i cuori dei suoi protagonisti e ci apre alla grande e meravigliosa bellezza del sentimento e dell'amore. Ma tante sono le forme dell'amore. A Treviso, in un liceo, San Valentino si è festeggiato così. Buongiorno ragazzi, buon San Valentino. Auguri, ciao. Buon San Valentino, abbiamo dei messaggi per voi. Allora. Uno per Giulia. Uno per Nicola Bruno. Liceo Classico Antonio Canova di Treviso. I rappresentanti d'istituto distribuiscono agli studenti, ma anche a molti insegnanti, i biglietti di San Valentino che hanno invitato i ragazzi a scrivere. Oltre 400 con frasi di amicizia, affetto, gratitudine, anonime o firmate, destinate a una persona in particolare o casuali. Oggi ci siamo organizzati per entrare in ogni classe e recapitarle a ciascuno dei ragazzi. Infatti per l'occasione ci siamo vestiti tutti di rosa come dei veri e propri cupidi, quindi sì, per accentuare questo spirito di San Valentino. Tutto è partito dai miei 6 mesi in America lo scorso anno. A febbraio, nella high school in cui mi trovavo, hanno ideato questa iniziativa proprio e ho pensato, una volta tornato in Italia, che fosse stupenda da riproporre anche nel mio liceo, soprattutto in tempi di Covid in cui le relazioni fisiche sono difficili da mantenere. Questa iniziativa di scambio di messaggi, di belle parole, buon augurio, pensavo fosse un'ottima idea anche per il liceo Canova, insomma. Che tenore hanno questi messaggi? Sono generalmente espressioni di affetto da parte di amici oppure di stima nei confronti di professori, sono tutte cose molto, molto carine e sentite, ecco. Magari qualcuno che ha approfittato di questa iniziativa per dichiararsi, secondo te? Sì, probabilmente c'è stato. È stato anche questo, generalmente in anonimo, però ci sono stati anche questi casi, sì. E i destinatari dei biglietti? Sorrisi e un bel po' di stupore. Posso chiederti cosa c'è scritto? Sì, una lettera di non so da parte di chi, perché non è firmata, e mi augurano di fare quello che voglio fare nella vita e niente, più sentiti auguri. A dire il vero è stata una delle mie amiche che ti sta facendo gli auguri di San Valentino e non me l'aspettavo, sono rimasta molto colpita sinceramente, quindi apprezzo molto. È un'iniziativa carina? Sì, è un'iniziativa molto carina.
Il nostro messaggio di San Valentino invece è questo: vi ricordiamo che dal 9 marzo scatterà un nuovo passaggio verso la televisione digitale in Veneto. Le 3 emittenti del gruppo Media Nord-Est si ricollocheranno in una nuova posizione sul telecomando. Antena 3 sarà visibile sul canale 10, Rete Veneta sul 14, Tele Nord-Est sul 18. Per continuare a seguire la nostra informazione, quindi quella di Antena 3, Rete Veneta e Tele Nord-Est, sarà sufficiente risintonizzare il televisore e seguire le nostre emittenti sui nuovi canali 10 Antena 3, 14 Rete Veneta, 18 Tele Nord-Est. Vi ricordo di nuovo il sondaggio di questa sera, il cui esito sarà diffuso come sempre a Ring. Over 50 non vaccinati a casa senza stipendio giusto è il tema di queste ore. Già stanno arrivando centinaia di telefonate. Continuate così. A Ring questa sera con Ferdinando Avarino in studio, Nicola Talmi della CGIL, Enoch Soranzo, Fratelli d'Italia, Gianangelo Boffa della Lega. Si parlerà poi di super bonus, del gran pasticcio del super bonus con Enrico Zanetti, ex vice ministro all'economia Nicolò Capuzzo, imprenditore. Poi un focus specifico sulla crocieristica con Vladimiro Tommasini, portabagagli del porto, il collega Antonio Velleca, sindacalisti, e Ilaria Marchiori, collega giornalista di Media Nord-Est, questa sera a partire dalle 21:15 a Ring. È tutto per questa edizione regionale, grazie per l'attenzione, adesso c'è il meteo, buona serata. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè, crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri. Bentrovati al meteo. Una perturbazione atlantica coinvolge il nostro territorio. La giornata di martedì 15 febbraio sarà bagnata dalla pioggia, ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto cielo inizialmente molto nuvoloso o coperto, con tempo in prevalenza instabile. Precipitazioni diffuse con locali rovesci, specie sulle zone più centro-settentrionali della nostra regione, ma in esaurimento nel pomeriggio e in serata a partire da ovest. Nelle prime ore è possibile neve o pioggia mista, neve fino a quote collinari. Temperature stazionarie, minime tra lo 0 e i 5 gradi, massime comprese invece tra i 5 e i 9 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso piogge diffuse ovunque, localmente potranno essere anche di forte intensità, migliora poi nella notte. Temperature minime tra lo 0 e i 6 gradi, massime sui 7-8 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo maltempo con precipitazioni anche nevose fino a 400-500 metri, in rialzo poi sui settori prealpini fin verso i 1000 metri, ma fenomeni in graduale cessazione nel corso delle ore. Temperature minime sotto lo 0, massime infine sui 6-8 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè, crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri.